Sono i sogni che fanno l'onore e la nostra congola, Davide e la nostra congola, Davide e la nostra congola, Davide e la nostra congola. Ho visto i tuoi disagi quando? Sul balsone guardi lato. Ti ho dato a guardare l'altro? Vieni, vieni, vieni. Oggi guardo tu, è qua. Ti amo, è qua? No, perché? Guarda, ma che bello! Ma come è la giornata, Quina? Il drago vola! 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 Il drago vera! Il drago vola! Il drago vola! Il drago vola! Il drago vola! il drago vola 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 il drago vola